questa sera ci colleghiamo con Eric Desoir e con Liz Scout che vengono che sono in Belgio, che ci parleranno di un tema che che per noi è molto importante, e che è il tema dei bambini. I bambini di fronte al dramma, i bambini in queste esperienze, i bambini e il lutto, i bambini che prima o poi ritorneranno a scuola, speriamo, o a incontrarsi con i loro compagni, come lo vedremo. In generale. Abbiamo con noi appunto Eric Desoir sotto falso nome di Scout. Scusate perché allora, Eric, oltre ad essere un amico, sono anni che lo conosciamo, è psicologo sistemico, è psicotraumatologo, è docente all'Università di Utrecht, ufficiale dell'esercito belga, volontario dei Vigili del Fuoco, ma al di là di tutto è proprio veramente esperto nel lavorare con le persone che hanno subito dei traumi individuali, ma anche e soprattutto collettivi. A un certo punto della sua esistenza, poi Eric, dimmi se sbaglio, perché un po' di italiano lo capisci, nella sua pratica ha messo insieme anche lo shiatsu e la meditazione. Ed è per questo che, oltre a parlarci prima di fare prima un intervento teorico che Tiziana tradurrà, perché verrà in francese, Eric o Liz, non so chi, condurrà anche un ultimo pezzo di questa serata, un piccolo, ciao Liz, di meditazione, vedremo, di respirazione, non lo so, nel senso che noi pensiamo davvero che sia importante per noi che lavoriamo con le persone che sono in difficoltà, occuparci anche di noi stessi. Allora è consuetudine nei nostri corsi di fare una parte teorica, ma poi alla fine di coccolarci un po', di prenderci cura di noi prima di andare a nanna. E quindi questa sera abbiamo l'onore che sia Eric o Liz a fare questa parte. Dopo di lui ci sarà invece Liz Scout, che è una psicoterapeuta che è particolarmente esperta, diciamo, nel lavorare con persone che hanno subito dei traumi molto grossi o anche dei lutti, ma che ha un'esperienza particolare rispetto ai bambini e agli adolescenti, che lavora con Eric in un centro che io non so tanto dire, mi è stato detto che devo dire Devegweis, che è il centro in cui vengono aiutati da un punto di vista terapeutico bambini che hanno subito dei lutti. Io darò a Eric magari. Okay. Darei la parola a Eric. Ti ringraziamo tantissimo di essere qui con noi, e per noi è veramente un onore e un piacere averti. Per fortuna, insomma, è una delle cose che il coronavirus ci permette, averti qua con noi, perché sennò non ci saresti. E quindi ringraziamo per questo e ti diamo la parola a te e a Lisa. Vedete voi come organizzarvi. Abbiamo Tiziana che traduce dal francese e Isabella che traduce dall'inglese, quindi parlate come volete, le nostre traduttrici ci faranno capire cosa ci dite. Eric, bonsoir. Tiziana, bonsoir Eric. Mi sentite? Ok. Sì. Eric, bonsoir. Malheureusement, moi, j'ai pas mon vidéo, mais bon, quand même. Si tu as besoin de comprendre, que je traduise quelque chose qui a dit Esther, mais je pense que tu as bien entendu. Hein? Ok, il n'y a pas de souci, j'ai tout compris. Ma allora possiamo parlare italiano direttamente, direi. Ok, comme tu veux. Ok, buonasera a tutti. Ciao. Nous avons ce petit séminaire en deux parties. Avremo un seminario in due parti. Une partie contextualisation que je vais donner.
Prima una contestualizzazione che voglio dare. et puis une partie appliquée sur les enfants, E poi donnée par Lise. una parte specifica applicata ai bambini che sarà data da Lise. Je vais maintenant montrer un PowerPoint que vous allez tous recevoir. Vi faccio vedere un PowerPoint che comunque riceverete tutti. Donc, comme chaque webinaire est surtout une grande aventure, on va voir si tout fonctionne. Ok, siccome i webinar sono per l'appunto una grande avventura, vedremo se tutto funziona bene. Vediamo. Well, impatti psicologici del coronavirus, approccio al problema. Voilà, à tout moment, vous pouvez m'interrompre, m'arrêter et poser une question. Mi potete in qualunque momento interrompere e per fare delle domande. Premièrement, je voudrais surtout aussi partager nos émotions envers vous autres en Italie parce que je pense que vous êtes un pays très touché. Innanzitutto vorrei condividere con voi le nostre emozioni rispetto a voi italiani, perché siete stati un paese molto toccato. Je me rappelle en début de la crise des images d'un Italien qui regardait le journal et les annonces de mort dans le journal en disant « Et tout ça, c'était une petite grippe ». E ricordo di un italiano, un'immagine di un italiano che all'inizio di tutta questa vicenda guardava sul giornale gli annunci mortuari e diceva: e che cos'è questo? Solo una piccola influenza? Et c'est exactement la façon dont ça a été annoncé au début de la crise en Belgique aussi. E anche in Belgio era stato annunciato all'inizio della crisi esattamente così. Et maintenant, le petit pays que nous sommes en direction vers les 8500 morts. E nel piccolo paese che siamo noi, siamo all'incirca a 8.000, 8.000, 8500 morts. 8.500 morti. Et depuis le début, je suis dans les groupes de travail avec des cabinets de ministres. E fin dall'inizio della crisi io sono nel gruppo di lavoro del Consiglio dei Ministri. Donc depuis 2 mois, je crois que Lise et moi, on n'a jamais autant travaillé que maintenant. E credo che dall'inizio io e Lise non abbiamo mai lavorato così tanto prima. Le lundi, les magasins en Belgique vont ouvrir de nouveau. Lunedì in Belgio i negozi riapriranno. Et dans les groupes de travaux, on nous dit attention parce qu'on attend la deuxième vague Covid pour le mois d'août. E nei gruppi di lavoro ci si dice attenzione perché aspettiamo una seconda ondata nel mese di agosto. Donc ça commence à faire très peur. Quindi comincia a fare davvero paura. Dans les rapports qu'on a dû écrire pour le ministre de la Santé, Nei rapporti che scriviamo per il Ministro della Salute, nous avons fait une étude de la littérature, mais aussi une étude sur les urgences collectives. abbiamo fatto uno studio sulla letteratura, ma anche uno studio sulle emergenze collettive. Et on commence maintenant à comprendre qu'il n'y a vraiment rien de connu E ormai abbiamo veramente capito che non c'è nulla di conosciuto sur ce que nous vivons maintenant. su ciò che noi adesso stiamo vivendo. Donc, le rapport qu'on a écrit pour le ministre de la Santé, je crois qu'il est déjà obsolète maintenant et qu'on doit commencer à écrire de nouveau. E penso che perciò il primo rapporto che abbiamo scritto per il Ministro della Salute è già vecchio e dobbiamo riscriverne un altro nuovo oggi. Cette présentation, je vais la donner et à chaque fois, je vais faire le lien entre ce que je dis et les enfants. Cominciamo quindi a vedere questa presentazione e ogni volta io farò un collegamento tra quello che si dice e i bambini.
Voilà. Je ne sais pas si vous connaissez ce tableau. Non so se conoscete questo quadro. C'est le tableau d'un célèbre peintre belge, Jan Pieter Bruegel. È il quadro di un celebre pittore belga che qualcuno di voi, tipo la Daniela Dall'Orto che sa tutto dell'arte, saprà chi è e lo saprà dire meglio di me. Io non so. Et ça parle des épidémies de peste dans le Moyen Âge. E parla dell'epidemia di peste nel Medioevo. De là, la scène apocalyptique qui est très très riche quand vous regardez tous les détails. È una scena apocalittica che va guardata molto nei dettagli perché è molto ricca. Avec ça, nous avons commencé il y a 2 mois et demi. Abbiamo cominciato così due mesi e mezzo fa. Vous regardez, donc ça c'est la situation le 3 mars. Ecco, questa è la situazione il 3 marzo. Regardez dans l'écran, à droite, vous voyez Italie, 197 morts. E se guardiamo a destra, nella prima colonna di destra c'è scritto Italia, 197 morti. Et vous savez très bien, beaucoup mieux que moi, ce qui s'est passé en Italie, en Espagne et en France entre-temps. E sapete benissimo voi meglio di me cosa è successo in Italia, in Francia e in Spagna da allora ad oggi. Donc, le contenu de ce séminaire, Il contenuto di questo seminario, le contexte, les enfants, le deuil et surtout la reprise de l'école qui sera expliquée par Lys. il contesto e poi i bambini, il lutto e soprattutto la ripresa della scuola di cui ci parlerà Lys. Ça a été très tard, mais j'ai envoyé à Alfredo hier un fascicule qui a été fait pour des enfants pour la reprise de l'école. Era un po' tardi, ma ieri sera io ho mandato a Alfredo un fascicolo che è stato fatto per la ripresa della scuola dei bambini. Qui sera traduit en Scusa, italien. posso dire? Dico soltanto che sta per essere tradotto, giro 2 o 3 giorni e verrà distribuito a tutti. Voilà, très bien. Ok. Donc, il n'y a pas de droit d'auteur, donc vous pouvez vraiment partager ça avec tout le monde. Non ci sono diritti d'autore, quindi può essere condiviso davvero con tutti. C'est quelque chose qui est très particulier dans cette crise. J'ai des contacts comme vous autres avec des gens partout au monde et c'est la première fois que tout le monde partage tout. E la peculiarità di questa crisi, io ho contatti con persone un po' dappertutto nel mondo ed è la prima volta che tutti al mondo condividono tutto. Parlons des dangers de ce virus. Parliamo adesso del pericolo di questo virus. Je vous apprends rien de nouveau, Non vi insegno niente di nuovo, mais il est important d'expliquer aux enfants ce que ce virus fait exactement. ma è importante spiegare ai bambini quello che questo virus fa esattamente. C'est pour cela que je vous conseille aussi de consulter des articles scientifiques Per questo vi suggerisco di consultare degli articoli scientifici sur la façon de survivre sur des différents tissus et des différents biens, comme par exemple le lit, le fauteuil, la maison, des pierres. Il y a des articles qui expliquent jusque quand un virus comme celui-là va survivre, par exemple, sur un fauteuil. e vi suggerisco quindi di vedere bene quali sono i tempi in cui il virus sopravvive su diversi materiali come una poltrona, la pietra, vari materiali della casa in modo da poterli spiegare. Mais on doit rester, dès le début, on doit rester honnête envers les enfants. Fino dall'inizio dobbiamo essere onesti con i bambini. Ça veut dire qu'on doit être honnête en disant on ne sait pas encore quelle est l'ampleur de ce virus. Ad esempio, onesti vuol dire non sappiamo ancora quant'è l'ampiezza di questo virus.
Donc, c'est toujours un ennemi inconnu. Quindi è sempre ancora un un nemico sconosciuto. On ne sait pas avec certitude jusqu'à quand ça va durer. E non sappiamo neanche con certezza fino a quando durerà. Et on ne sait pas avec certitude quelles seront les conséquences. E neanche con certezza quali saranno le conseguenze. Bien sûr qu'il ne faut pas expliquer aux enfants ce que les enfants ne savent pas d'eux-mêmes. Certamente non possiamo spiegare ai bambini quello che loro da loro stessi non possono capire. Par exemple, des articles scientifiques que je vais partager avec vous aussi, Ad esempio degli articoli scientifici che voglio condividere con voi, qui indiquent que le virus a des répercussions sur le système neurologique. dicono che il virus ha delle ripercussioni sul sistema centrale, sul sistema nervoso. Qu'on est certain que le virus, les gens qui l'ont eu et qui sont guéris, E si è certi che le persone che hanno avuto il virus e sono guariti ont un plus grand risque de développer des troubles comme la maladie de Parkinson. hanno dei rischi maggiori di sviluppare, ad esempio, il Parkinson. Pourraient, s'ils ont plus de 65 ans, ils pourraient avoir besoin d'une transplantation de poumons. Oppure che se le persone hanno più di 65 anni potrebbero aver bisogno di un trapianto di polmoni. Donc, le virus attaque le système neurologique et bien sûr que c'est des choses que je ne vais pas expliquer à des enfants. Se il virus attacca delle parti nervose non è certo una cosa che io devo spiegare ai bambini. Mais on doit les expliquer aussi les comportements de la population. Je dois o je dois pas? Il faut, oui, oui. Devo quindi invece spiegare il comportamento della gente. Parce que pour des enfants, c'est très bizarre de voir comment les adultes se comportent maintenant, par exemple, quand ils sont dans des surfaces ouvertes ou dans des magasins. Perché per i bambini è molto strano vedere cosa fanno gli adulti oggi quando sono sia in spazi aperti che nei negozi. Vous allez pouvoir interroger Lys sur le sujet de la réouverture des cabinets de psychologues pour enfants. Potremmo sentire poi da Lys la questione della riapertura degli studi di psicologi per bambini. Parce qu'en Belgique, beaucoup de psychologues ont fermé leur cabinet. Perché in Belgio molti psicologi hanno chiuso i loro studi. Par peur, parce que les associations de psychologues disaient qu'il ne le fallait pas. Per paura, perché le associazioni di psicologi dicevano che non bisognava farlo. Moi, je n'ai pas fermé mon cabinet parce que je travaille avec des traumatismes complexes. Io non ho chiuso il mio studio perché lavoro con traumatismi complessi. Donc des troubles dissociatifs. Quindi sindromi dissociative. Donc j'ai continué à travailler en faisant des promenades et j'ai travaillé dehors dans mon jardin à distance. Ho continuato quindi a lavorare facendo le mie passeggiate che faccio quando fa con lui. Mais pour vous donner un exemple d'une collègue, ce qu'elle a eu en faisant des séances online avec des clientes traumatisées. E continuando anche nel mio giardino a distanza, ma per dirvi che cosa è successo a un collega che ha fatto invece delle sedute a distanza. Elle était en séance online avec une cliente qui, pendant la séance, avec son iPhone, allait dans son jardin, dans une petite maison dans le jardin pour prendre un couteau et pour commencer à se automutiler. Era in una seduta a distanza con una paziente che era nel suo giardino ed è andata a prendere un coltello per mutilarsi, automutilarsi. Une autre cliente d'elle qui, pendant la séance online, allait sur un pont et disait maintenant je vais me jeter dans le vide. Ho un'altra paziente che durante la seduta a distanza andava su un ponte dicendo ora mi butto. Ce qui indique que des séances online, déjà avec des clientes adultes, c'est extrêmement difficile. Avec des enfants, ça l'est encore beaucoup plus.
E questo dimostra che con delle sedute online con gli adulti è già difficile e con i bambini lo è ancora di più. Donc pour des adultes, maintenant, les règles sont, quand les gens viennent en consultation, de les demander de porter un masque et de se désinfecter les mains avant de rentrer. Ora le regole per gli adulti che vengono in studio sono di portare la mascherina e di disinfettarsi le mani prima di entrare in studio. On peut donner des règles à des adultes, mais des petits-enfants ne vont pas respecter ces règles. Possiamo dare delle regole degli adulti, ma i bimbi non rispetteranno queste regole. Par exemple, en toussant ou avec des éternuements, les adultes font faire ça, les enfants, peut-être. Ad esempio, starnutire o tossire nel gomito possono farlo degli adulti, ma i bambini non è detto. Donc, par rapport aux enfants, il est important d'expliquer ce qui se passe dans la société. Quindi ai bambini è importante spiegare cosa succede nella società. Le côté éthique dans le contexte de cette crise. L'aspetto etico nel contesto di questa crisi. Des principes comme l'humanité. Principi come l'umanità, accoglienza umana delle richieste della popolazione. Voilà. La sécurité primaire que les gens ont besoin. Il bisogno della sicurezza primaria, di base. Par exemple, que faire maintenant de réfugiés et d'immigrés? Ad esempio, cosa facciamo con i rifugiati e gli immigrati? Je trouve que dans notre pays, les gens, enfin, je veux dire, les médias sont très égoïstes. Très rigoriste o Égoïstes. I media nella nostra società sono molto egoisti. Parce que du coup, on n'a plus d'informations sur la guerre en Syrie, les problèmes en Afrique ou les crises des réfugiés. Il n'y a plus rien de ça dans les médias. Perché sui media non vediamo più problemi della Siria, di rifugiati, non ci sono più problemi di questo genere. È un altro che ha detto prima, che mi ricordo. On regarde seulement notre propre pays et quelques autres pays européens comme base de comparaison. Guardiamo solo più il nostro paese e al massimo qualche altro paese europeo per fare dei paragoni. Donc, le troisième principe, dispenser l'aide psychologique d'urgence de façon équitable, la même pour tout le monde, le même standard de soins pour tout le monde, ça devient très difficile. Quindi questo terzo principio, che è di dispensare, di dare l'aiuto psicologico in emergenza nel modo più equo possibile, in questo momento non avviene. On a une très grande solidarité, mais je me demande jusque quand et jusqu'où cette solidarité va aller. C'è una grande solidarietà, ma io mi chiedo fino a quando e fino a dove questa solidarietà reggerà. Donc là, je crois que nous risquons d'avoir le contre-coup émotionnel du manque de solidarité qui va nous tomber dessus dans quelques semaines. E penso che ci arriverà quindi un ritorno di mancanza di solidarietà nel giro di qualche settimana. La solidarietà fino a dove può arrivare più che quando, avevo detto prima. Pour les enfants, c'est très difficile de continuer à activer leurs propres ressources. Per i bambini è molto difficile continuare ad attivare delle risorse proprie, interne. Parce que beaucoup d'enfants ont eu une situation unique, c'est-à-dire le contact beaucoup plus important, beaucoup plus présent de leurs parents. Perché i bambini hanno avuto una questione inedita, che è quella di un contatto molto più ravvicinato con i propri genitori. Et maintenant, ces parents vont reprendre le travail tout doucement et les enfants ne reprennent pas encore l'école, ça va créer un grand problème. E mentre i genitori pian piano stanno riprendendo il loro lavoro, i bambini non riprendono ancora la scuola e questo crea un problema. Je crois que nous, ici, nous sommes une famille normale. Io credo che noi qui siamo una famiglia normale. Et Elise et moi, on a été très choqués la semaine passée Io e Elisa siamo stati molto scioccati la settimana scorsa quand on a contrôlé
l'iPhone des enfants controllando l'iPhone dei figli et qu'on a constaté qu'il y avait des journées e que le temps passé sur l'écran était de plus de 10 heures. abbiamo constatato che il tempo che i figli passavano davanti allo schermo erano di 10 ore. Pendant que nous étions à la maison avec eux et en train de travailler, tous ensemble à la maison. Ça veut dire que le temps d'écran pour ces enfants, il est presque permanent. Mentre nello stesso tempo noi eravamo a casa a lavorare, ma eravamo tutti insieme qua, quindi vuol dire che il periodo davanti allo schermo per loro era praticamente permanente. Alors on pourrait se demander ce que ça va donner si les parents ne sont plus là. Allora possiamo immaginarci che cosa può succedere quando i genitori non sono più lì. En même temps, je crois que nous devons vraiment prendre l'initiative et lancer une action pour aider les enfants pour qui la famille a un front de guerre. D'altra parte penso che davvero si debba prendere delle iniziative per i figli i cui genitori sono sul fronte di guerra. Notamment là où il y a des abus sexuels ou des abus physiques. In particolare dove ci sono degli abusi sessuali o fisici. Si la famille est source de violence, ça veut dire que durant la crise de Corona, durant la quarantaine, ces enfants sont exposés beaucoup plus à la violence familiale. Quando ci sono degli aspetti di violenza in famiglia, sicuramente nella quarantena i bambini sono ancora più esposti a questa violenza. Et je crois que pour le bien-être des enfants, c'est vraiment une bombe à retardement. Penso che per il benessere dei bambini questa è davvero una bomba a scoppio ritardato. Je m'excuse d'être négatif ce soir, mais on doit être réaliste. Mi scuso se sono negativo questa sera, ma dobbiamo essere realisti. Les réactions cognitives. Le reazioni cognitive. Ce que les adultes pensent, les enfants le pensent aussi. Quello che pensano gli adulti lo pensano anche i bambini. Est-ce que le risque d'être contaminé est imminent? E il rischio di essere contaminati è imminente? Est-ce que peut-être je suis déjà atteint, mais encore sans symptômes? Forse sono già colpito, ma sono asintomatico. Nos enfants sont des adolescents de 13 et 15 ans. I nostri figli sono adolescenti di 13 e 15 anni. Ils ont peur quand ils ont mal à la gorge, Hanno paura quando hanno male alla gola, quand ils toussent, quando tossiscono, quand ils ont mal à la tête. quando hanno male alla testa. Donc, chaque petit symptôme est un symptôme où les enfants se tournent vers nous en disant « c'est quand même pas des symptômes de corona, papa ou maman ». Quindi ogni sintomo fa sì che loro si rivolgono a noi e dicono non è mica un sintomo di corona. Une autre cognition, je dois protéger ma famille et moi-même. E un altro pensiero è devo proteggere la mia famiglia e me stesso. Par exemple, des petits-enfants qui disent « je ne veux pas aller voir Pépé ou Mémé parce que j'ai peur de le contaminer ». Ad esempio dei bambini che dicono non voglio andare a vedere il nonno o la nonna perché ho paura di contaminarli. D'avoir la volonté de voir des amis, mais d'avoir peur aussi parce que les amis sont maintenant un danger. Avere voglia di vedere degli amici, ma paura nello stesso tempo perché sono un pericolo. Des baisers et des embrassements sont devenus des armes. Dei baci e gli abbracci sono diventati delle armi. On a aussi un comportement de chacun pour soi parce que on doit s'isoler, on doit rester à distance. Donc, entre amis, c'est vraiment aussi chacun pour soi. Je veux voir mon ami, mais je veux quand même être aussi en sécurité. E quindi anche si sono sviluppati dei comportamenti di ognuno per sé, ognuno pensa per sé, sì, voglio andare a vedere degli amici, ma comunque ognuno deve pensare a se stesso per prima. Et puis, je ne sais pas comment ça se passe en Italie, mais en Belgique, nous avons depuis le début de la crise toujours les mêmes virologues spécialistes dans les médias. E quindi non so cosa succede in Italia, ma noi in Belgio abbiamo dall'inizio della crisi sempre gli stessi virologi che ci parlano.
c'est plus seulement des médecins virologues, etc., mais ça devient aussi, c'est des gens qui ont maintenant plus de pouvoir que des politiciens, mais qui sont aussi sur la télévision dans des programmes de jeux. Et sono sempre, non j'ai pas compris qu'est-ce qu'ils font sur Eh bien, au les début, les virologues, ils étaient dans le journal télévisé. Ouais. All'inizio erano le informazioni nei telegiornali. Maintenant, Ah, ok. c'est devenu des vedettes, c'est des artistes maintenant. Adesso sono delle vedette, degli artisti e vanno anche in altri spettacoli, in altre trasmissioni. Est-ce qu'ils sont vraiment encore compétents pour gérer la crise? Saranno ancora competenti a gestire la crisi? Donc, il y a tout doucement une perte de confiance dans ce que disent les virologues. Quindi c'è pian piano una perdita di fiducia in quello che i virologi dicono. Les réactions comportementales, Reazioni comportamentali. on les a surtout vues au début de la crise, Abbiamo visto l'inizio della crisi, les comportements de survie, i comportamenti di sopravvivenza, les effets de masse. gli effetti di massa. Oh, on n'a vraiment jamais eu trop peu de papier de toilette, hein, mais les gens se sont comportés comme si on n'allait plus jamais avoir du papier de toilette, hein. E le persone si sono comportate come se non avrebbero mai più visto della carta igienica. Des comportements antisociaux où quand les magasins se sont ouverts, des gens se mettaient à acheter n'importe quoi. Comportamenti antisociali, quando aprivano i magazzini le persone si fiondavano a prendere qualunque cosa. C'est chez les jeunes, surtout dans les grandes villes, I on a eu giovani, beaucoup d'insubordination. I giovani, soprattutto nelle grandi città, hanno avuto molti atti di insubordinazione. Donc des jeunes dans des quartiers démunisés qui crachaient au visage de la police. Quindi giovani nei quartieri più sfavoriti che sputavano addosso alla polizia. Donc il y a aussi, parmi les adolescents, il y a aussi une sorte de rébellie contre la quarantaine. Quindi c'è spesso una sorta di ribellione verso la quarantena. Et puis, je vous montre un YouTube qui est un film que j'ai de l'Ukraine quand des Ukrainiens ont été rapatriés de la Chine, des Ukrainiens contaminés par le virus ont été rapatriés de la Chine. Je vais vous montrer le film. Vi faccio vedere un film di persone dall'Ucraina, sono state rimpatriate dalla Cina e questo ve lo faccio vedere. Né? On voit rien pour l'instant. Non, on voit rien. Est-ce que vous avez tous pu voir le film? Non, on n'a rien vu. Il n'est pas Ah, tiens, parti. c'est pour ça, parce que Lise me disait aussi que vous n'avez pas vu le film. Voilà. D'accord. Eh bien, en fait, le film, il est
Il est dans le PowerPoint, donc je vais vous laisser regarder le film vous-même. Hein. Sarà nel PowerPoint e quindi lascerò, voi lo potrete vedere da soli. Le film montre des émeutes quand on a retourné des Ukrainiens de la Chine. Il film mostra delle rivolte, emeute, adesso non mi viene il nome esatto, di appunto persone rimpatriate dalla Ucraina. Voilà, donc je ne sais pas comment ça se fait que vous ne l'avez pas vu parce que j'ai partagé l'écran, mais bon, vous allez pouvoir le voir vous-même. Ça veut dire qu'à certains moments, on risque aussi une rébellion de la population. Non so perché l'avete visto, comunque lo vedrete poi dopo. Questo comunque mostra che a un certo punto si può vedere anche una rivolta delle popolazioni, meute, forse rivolta anche. Voilà, là vous voyez aussi l'article. Et Tiziana, tu peux Ouais. traduire les titres? Sì, l'articolo diceva coronavirus, scene di violenza incredibili tra la polizia e dei manifestanti ucraini che non vogliono il ritorno delle persone evacuate dalla Cina. Quand vous voyez ça, je crois que vous comprenez qu'il faut limiter les moments d'information envers les enfants. Quindi da questo si capisce che dobbiamo limitare i momenti per i bambini per vedere quello che questo Et genere. comme dans chaque crise, structurer l'information. E come in ogni emergenza, strutturare l'informazione. Une fois par jour, regarder ensemble avec vos enfants et traduire les messages envers surtout des enfants quand ils sont petits. Dare una struttura una volta al giorno, stare con i bambini e soprattutto ristrutturare la comunicazione, soprattutto per i bambini piccoli. Il est important pour eux aussi de ne pas seulement entendre le nombre de personnes qui sont mortes, mais aussi d'entendre d'autres messages. Ed è importantissimo per loro non ascoltare solo il numero dei morti, ma anche sentire altri messaggi. Comportement individuel, regardez à quel prix, à un moment donné, les masques se sont vendus. Comportamenti individuali, guardate a che prezzo a un certo punto erano arrivate le mascherine. Donc, je ne sais pas en Italie, mais en Belgique, le problème des masques, il a été très, très prononcé. Non so in Italia, ma in Belgio la questione delle mascherine è stata molto forte. Surtout que la plupart des morts sont tombés dans les maisons de repos. Soprattutto perché la grande maggioranza delle persone morte è stato nelle case di riposo. Où le personnel n'est pas habitué à travailler dans ce genre de conditions. Dove il personale non è abituato a lavorare in queste condizioni. Où les gens ne sont pas des infirmières sans intensif ou urgence. E il personale non è certo delle terapie intensive o pronto soccorso. Où ils ont travaillé sans beaucoup de protection au début. Per cui all'inizio hanno lavorato spesso senza protezione. Et parfois même en étant malades eux-mêmes. E a volte essendo malati loro stessi. Derrière ces intervenants et ces soignants, il y a aussi des enfants. E dietro a questi operatori e al personale curante ci sono dei bambini. Et je ne les ai pas entendus, les familles, les maris, les enfants de toutes ces femmes qui travaillent dans des maisons de repos. E io non li ho sentiti i bambini, i figli di tutti questi medici e del personale che lavora in queste case di riposo. Donc, on risque aussi d'avoir des parents qui vont rester absents de leur travail quand le niveau d'adrénaline sera moins grand qu'au début de la crise. E perciò avremo del personale che lavoreranno in questi luoghi in cui il livello di adrenalina è alto come all'inizio. On a pu mener quelques études scientifiques dans les hôpitaux et dans les maisons de repos pour voir quel était le vécu des intervenants.
Si è cercato di fare qualche studio per vedere qual era nelle case di riposo il livello di stress del personale? Che alcune volte vive a tanto. On a pensé initialement que les gens allaient donner des symptômes de dépression et de trauma. All'inizio si pensava che potessero esserci dei sintomi di depressione e di trauma. Et ça n'a pas été vrai. Non era vero. Il y avait surtout de l'épuisement, C'era soprattutto dello sfinimento, il logoramento, des problèmes avec une très grande culpabilité, problemi rispetto a un forte senso di colpa. des gens qui disaient qu'ils avaient des membres de famille et surtout aussi des enfants pleurant au téléphone. Persone che dicevano che avevano membri della propria famiglia e soprattutto figli che piangevano al telefono. Où la charge de travail était trop grande que pour s'occuper des mourants. E il carico di lavoro era fortissimo, era troppo forte per potersi occupare delle persone morenti. Donc c'est vraiment une crise existentielle. Per cui è proprio una crisi esistenziale. De très bien savoir qu'est-ce que je fais normalement avec quelqu'un qui meurt et sa famille. Per poter sapere esattamente che cosa fare con chi sta morendo e con la propria famiglia, la sua famiglia. Et qu'est-ce que je ne peux pas faire maintenant et qu'est-ce que je dois laisser parce que je n'ai pas le temps. Che cosa io non posso fare e che cosa devo lasciare andare perché non ho il tempo. Et je crois que la dénomination du syndrome des soignants La denominazione di sindrome del personale curante sera surtout de l'ordre de la blessure morale. sarà più che altro nell'ordine della ferita morale. Et là, je pense maintenant à l'ami de Graziella qui a écrit un livre sur les dilemmes moraux avec des vétérans américains. E penso all'amico di Graziella che ha scritto sul dilemma morale dei veterani. Graziella? Elle doit d'abord allumer sa micro pour dire qui c'est, parce que je trouve que c'est important de mentionner ce livre. E bisogna che attacchi il microfono per dire chi è, perché possa menzionare il libro. Graziella, donc tu disais Graziella? Oui. Sì, sono io. Ciao. Vai. Gabriella Lettini, della Berkeley University negli Stati Uniti. Voilà. Ok. Merci. Ciao Eric. Ciao, Graziella. Parce qu'en fait, c'est un syndrome qui est très proche du syndrome de stress post-traumatique, mais ça relève de l'ordre du dilemme moral et du dilemme médical. Perché assomiglia alla sindrome da stress post-traumatico, ma è più che altro centrata sul dilemma medico e del dilemma morale. Je sais que ça sort un peu du contexte des enfants, mais je vais quand même encore dire ceci. So che stiamo uscendo un pochino dal contesto dei bambini, ma vorrei dire ancora questo. Normalement, en Belgique, on encourage les gens, s'ils ont un certain risque ou un certain âge, de noter sur leur passeport si oui ou non ils veulent être réanimés. Normalmente in Belgio si chiede di segnare sul passaporto alle persone di una certa età se vogliono essere rianimate oppure no. On appelle ça le code DNR. Si chiama il codice DNR. Ça vient de Do Not Resuscitate. E questo non so che cosa vuol dire la traduttrice English. Voilà. Et dans les hôpitaux et les maisons de repos maintenant, Ora nelle case di riposo on n'a pas pu tenir compte de ce code. non si è potuto tener conto di questo codice. D'office, quand les gens étaient en soins intensifs et intubés,
Per cui di ufficio, quando le persone erano in cure intensive oppure intubate, on décidait de ne pas réanimer si è deciso di non rianimarle pour libérer la machine pour quelqu'un d'autre. per liberare la macchina per altri. Derrière cette douleur, il y a des enfants aussi. Dietro a questi dolori ci sono ugualmente dei bambini. Vous avez quelques articles scientifiques dans la présentation Ecco qua nella presentazione degli articoli scientifici par rapport au risque psychologique chez les soignants. Rispetto al rischio psicologico del personale curante. Leurs réactions sont surtout la peur, Reazioni emotive, la paura, l'anxiété d'être contaminés eux-mêmes et de ne plus revoir leur famille, l'ansia per di essere contagiati e di non poter più rivedere la propria famiglia. la colère est surtout tournée vers les autorités, La rabbia è rivolta soprattutto verso l'autorità, un niveau d'agressivité plus élevé un livello di aggressività più alto et des sentiments d'impuissance et d'injustice. e dei sentimenti di impotenza e di ingiustizia. Vous avez encore un petit film YouTube que vous pouvez regarder après. Ecco un altro piccolo filmato YouTube che si può vedere dopo. Ce qui est intéressant, c'est qu'on a une nouvelle étude qui est sortie en Belgique Interessante un nuovo studio appena uscito in Belgio et qui montre que le risque de contamination che mostra che il rischio di contaminazione chez le personnel soignant nel personale che cura est le plus bas è il più basso chez les soignants qui travaillent dans des départements de Covid. è più basso nel personale che lavora nei reparti Covid. Ça veut dire que le personnel soignant qui ne travaille pas sur des départements à risque est plus vulnérable. Quindi ciò significa che il personale che non lavora in reparti a rischio in realtà è più vulnerabile. On arrive presque à la fin. Les craintes des professionnels. Stiamo arrivando alla fine, le paure e i timori dei professionisti. Voilà, vous les voyez dans la liste. Tiziana, tu peux traduire si tu veux. Ecco la lista, la propria contaminazione è quella degli altri, la propria morte è quella degli altri, il passare dall'epidemia alla pandemia, il fallire nelle cure, la mancanza di informazione e di sostegno e la durata dell'intervento. D'accord. Alors l'impact est surtout ceci, donc le niveau de stress, le fait que des journées ne sont plus des journées normales, l'engagement qui dure déjà très longtemps, le fait qu'on est tout le temps entouré avec des malades, en isolement et en quarantaine. L'impatto è soprattutto questi qua elencati, lo stress, l'angoscia, l'abitudine, la modifica delle abitudini di ogni giorno non è più lo stesso, la durata di questo impegno, la coabitazione continua, si è sempre circondati da persone malate, la quarantena e se sei in isolamento, la noia, la promiscuità e la solitudine. L'impact sur la famille et les enfants. Impatto sulla famiglia e sui bambini. J'ai comparé ceci dès le début avec le comportement de militaires qui partent en mission pendant 4 ou 6 mois. Ho comparato fin dall'inizio questo aspetto con quello dei militari che partono per una missione di 4 o 5 mesi. Quand ils reviennent, ils sont devenus des étrangers pour leur propre famille et leurs propres enfants. Quando tornano sono diventati degli estranei per la propria famiglia e per i propri figli. J'ai comparé ça aussi à du personnel humanitaire qui part en mission avec, par exemple, Médecins sans frontières. Ho fatto il paragone anche, ad esempio, per del personale che va in missione per Medici Senza Frontiere. Dans des camps où chaque jour tombent beaucoup de morts. In luoghi in cui ogni giorno muoiono molte persone.
avec un glissement de priorité dans la vie parce que ces gens ne trouvent plus des petits problèmes de leurs enfants importants. con uno scivolamento della priorità dei problemi, perché per loro i piccoli problemi quotidiani dei propri figli non sono più importanti. C'est d'ailleurs pour cela qu'on a choisi dans des hôpitaux. Donc j'ai un groupe d'intervision qui sont des psychologues des hôpitaux. È per questo che negli ospedali si è scelto, e lo sto vedendo con un gruppo di intervisione che ho con psicologi ospedalieri, de faire des rotations, un jour sur un département Covid, un jour sur un département normal, voilà, et d'alterner comme ça. di fare un'alternanza, un giorno i reparti Covid, un giorno un reparto normale, e alternare. Voilà, parce que sur le département Covid, surtout les gens qui travaillent en soins intensifs n'ont plus l'habitude de voir les gens aller mieux. Perché soprattutto chi lavora nei reparti Covid intensivi non riescono più a vedere delle persone che stanno meglio. Surtout quand les gens sont intubés et aux soins intensifs, la règle est presque qu'ils meurent. Soprattutto quando sono arrivati ad essere intubati in terapia intensiva, la norma quasi sempre è che muoiano. Et pour des soignants et du personnel médical, il est très important d'avoir un contact avec des patients qui rentrent malades mais qui vont mieux après quelques jours. Anche per del personale curante è essenziale poter vedere dei pazienti che entrano malati ma che dopo qualche giorno stanno meglio. Pour les psychologues, entre nous, dans la psychologie sociale, ça me fait penser au dilemme de l'impuissance apprise. Pensando nel contesto di psicologia sociale, penso al dilemma dell'impotenza appresa. Le paradigme de Seligman. Il paradigma di Seligman. Seligman, si. Alors, pour les professionnels, les conséquences psychologiques sont donc la perte de sens. Quindi il personale professionista, le conseguenze psicologiche sono la perdita di senso rispetto al ruolo, alla funzione. Voilà, la perte de confiance en soi. La perdita di fiducia in sé. Le désengagement s'ils n'en peuvent plus. Se non ne possono più è proprio il disinvestimento professionale. Le burn-out et l'impuissance, la solitude. Il burn-out, l'impotenza e la solitudine. Avec bien sûr des besoins associés que vous trouvez en bas. Con bisogni associati che sono scritti qua in basso: il riconoscimento, bisogno di confortarsi, ma anche fisicamente, un seguito psicologico, scusate, una terapia psicologica o comunque una consultazione seguente, e delle informazioni chiare. Je sais qu'aujourd'hui, je parle surtout de problèmes et pas de solutions. Mi rendo conto che oggi parlo di problemi e non di soluzioni. Peut-être qu'on va devoir refaire un autre contact en cherchant des solutions. Forse dovremmo fare un altro incontro cercando delle soluzioni. Parce qu'à chaque problème, il y a une solution. Perché per ogni problema c'è una soluzione. Voilà, vous voyez encore un article qui est très important, qui est paru dans le Lancet. Un altro articolo importante che è comparso su Lancet. Un autre article qui parle aussi des conséquences psychosociales. E un altro che parla di conseguenze psicosociali. Voilà, je vous ai mis quelques articles dedans pour les gens qui lisent en anglais. Je crois qu'il y a des très bonnes publications scientifiques actuellement. Per chi legge in inglese ho messo qua degli articoli o dei riferimenti, perché ci sono in inglese degli ottimi articoli. Mais je crois qu'il est important de comparer notre période à d'autres périodes de pandémie et pas des catastrophes. Penso che sia importante confrontare questo periodo attuale con altri periodi di pandemia, ma non di catastrofi. Et dans cette pandémie, je crois que nous sommes tous étudiants et qu'il n'y a pas de professeurs. In questa epidemia penso che siamo tutti studenti e non ci sono dei professori. Prenez surtout bien soin de vous-même si vous vous occupez d'autres. Soprattutto abbiate cura di voi se vi occupate di altre persone. Après votre engagement
je crois qu'il faut changer vos propres batteries. Dopo il vostro impegno è importante che voi cambiate le vostre batterie. En ce qui me concerne, depuis le début de la crise, j'ai donné une méditation Facebook Live chaque jour. Per quello che mi riguarda, dall'inizio dell'epidemia io faccio una meditazione live su Facebook. Maintenant, je suis arrivé à un rythme de une fois par semaine. Adesso è una volta a settimana. Donc, yoga, Qigong, Tai Chi, méditation, je crois que c'est des très bonnes techniques pour gérer le stress. Yoga, Qigong, Tai Chi e meditazione sono buoni strumenti per gestire la situazione. Pour les psychologues entre nous, Per gli psicologi tra noi, la grande question maintenant, c'est de voir où est-ce qu'on peut s'insérer dans le dispositif pour aider. la questione è vedere dove possiamo inserirci all'interno del dispositivo per poter aiutare. Parce qu'on a constaté que le comportement des gens qui ont besoin d'aide est souvent un comportement à ne pas chercher de l'aide. Perché abbiamo visto che il problema, il comportamento delle persone che hanno bisogno di aiuto è quello di non cercarlo, l'aiuto. Donc, pour moi, ça c'est la grande leçon. Les gens ont besoin d'aide, les familles ont besoin d'aide et ne cherchent pas d'aide. Perciò la grande lezione per me è che le persone hanno bisogno di aiuto, le famiglie hanno bisogno di aiuto, ma non lo cercano. Voilà. Bien, je vais arrêter ma partie de présentation ici et je vous propose une pause d'un quart d'heure. Ecco, ho finito la mia presentazione e la mia parte e vi propongo di fare un quarto d'ora di pausa.